Non è un barracuda, non è un barracuda, non è un barracuda, ho capito che non è un barracuda Figa, tieni dentro un guadino nell'acqua, ma è buco quel guadino lì, come è buco il guadino? Figa, allora hai sbagliato, ma che mi sa che c'è sotto un altro pesce, eccolo, eccolo lì Ma tenilo dentro l'acqua il guadino di trapportolio Che cazzo è? Non entrare così, non entrare così, quando viene a gallo devi sott... Porco Dio, ma che cazzo fai? Oh, se non arriva lì no... A galla, quando è a galla devi incastrarlo Ti vuole quel guadino l'acqua? Ma che oratona? Barracuda non è Ok, ma che cazzo è? Dai a prendere quel guadino